Go Hot Wheels! Il nostro gangster sfreccia dritto verso la vasca piena di squali affamati. È concentrato! Devo rimanere fangoso! Devo rimanere fangoso! Non posso bagnarmi! Gangster supera la zona di schizzi che ha sconfitto Bone Shaker. Ma riuscirà a evitare la pinna di squalo che ha ostacolato Tiger Shark? Uh, è completamente salvo dalla possibilità di prendere la pinna. Incredibile! Ora deve superare i denti. Ha bisogno di uno slancio enorme. Ce la farà? Niente bagno! Le sue ruote finiscono su un dente ma rotola fino a...